Editore e impresario contro me, come non è là. La mia arte non può fare sti ragionamenti, ma adesso dei miei libri gli se frega anche i proventi. Stampare fuori Venezia si proibio dall'inquisizione. Ma vado da difendermi da cotanta umiliazione. Messer Bordoni! Sono proprio voi! Sì! E chi ti sei? Sono Giacomo Casanova, è il fior della Buranella! La pupilla! Della mia commedia! Non te l'avevo riconosciuto! E tuo mare, già era la più bella! Come che ti sei cresciuto? Torno dalla Francia! Allora, che notizie? Ah, parla di rivoluzione, ma noi la farà! Ma certo che sarebbe bene, una società più giusta! Ma che sei a chi che piace... E a chi non la che gusta? Beh, vado a casa, mi aspetta mia moglie. Ah no, resta in fianco con me, vi prego, per piacere. A casa mi chiamano. Buonasera, chiamar. Ghese anche il dovere, se ti sei maridà. Boh, mi credo che i doveri possa ben aspettare. Ti finirà ai piombi, se ti ragioni così. Mi amo far l'amore, sbeggiarmi a mesodì. Su, fammi un po' di compagnia. No, godo andare via. Oh, ma e mi vorria tanto imparare da voi come poetare. Sì, figlio, ti sei appena tornato. Che pressa che ti ha. Ah, pardon, anche a me scrivo, anche se non che vivo. Se è più facile il giogo che scriva con costanza. Scriver se una fatica. Ti rilassi la vita. Ah. Il gioco me la cavo, se una ricca me finanzia. Anzi, verserò un ridotto, senza nessun parone. E me sistemerò giocando al faraon. Ah, però! In Francia, alla debut come del nuovo Molière. Giacomo, non fare ruffiano. Addirittura Molière, lasciami andare per piacere. No, ma no, state tranquillo, non è fasso, in passo, piuttosto, cosa tenila sotto quel braccio? Se è il mio primo libro di commedia. E se stampa a Venezia o in altra contrada? Sapete che la censura, ste robe, non vi aggrada. Cosa vuol fare sto uomo? Serrar tutti i casini! Così andiamo a pescare anguele e passerini! Gli ha scritto una commedia proprio contro noi altri! Dobbiamo da fermarlo e da essere più scaltri! Ma che sarà la baracca? Tutti i giovi in città! Tosto tardi una lezione qualche dunque la darà! Siti, e vi incontro il signor della notte! Della camera dei tormenti, della corda e delle botte! E lei è il signor della notte!
Illustrissimo messer Ernesto Goldoni, se proprio sonà, messer, il goria abolir tutti i yoghi in città. In Venezia, no convien, sarà tutti ridotti, no? Che se un bel giro le schei e le spalle dei idioti. Ma adesso sto scrittore se stampa le sue commedie, se il mondo lese l'opera, par nu, se robe serie e nu, provvedare in le vendi la città. E Sioggo porta schei, no, non vi lavantarà. Sapè, non ga tutti schei per pagarsi la stampa, da la casa ipotecata. E le commedie, non se campa. Buona saversi, lo c'ha parenta debiti, che a teatro esi più di quanti che sia i crediti. E cosa che disemo ai nostri compari? Dopo, sarà al sicuro i ridotti lagunari. Diseghe, che me aver rappresentato la situazione. Diseghe che gave interessa la nostra inquisizione, beandè. De Francia se rimane a spia. Per saper che libri che gabbia. O Goldoni a stare a sito e finirà in gabbia. Casanova si obbliga a farne da spia. Coi suoi debiti da Sioggo e se in mano mia. Allora, non basta un scrittore, questo libro è fini e con le sue commedie per sarar tutti i casini. Bel volto in marmo, la parna divinità. De marmo se scolpisse le mulie e bribeltà, sarà un'antica dea, che guana che c'è ma. André, non ve mangiamo mica! È impressione che questa sia una casa mia! Sioggo, su! Sioggo, entra in sto ridotto! Chi non risica, non rosica! Giochiamo a carte e a lotto! Che lusso! Che goduria una casa de piacer! Mi sia ridotto così? Mi piace sto mestiere. E il mondo se de chi la se la gode. Questo sì, e se campar. Me non so abituare. E non voglio restare. Pardei, Goldoni, dal piano nobile, vecchiamo a una matrona. La me pare un fiai in età, ma non potei mancare. Non voglio matrone, e non goschei da mutar. Lasseme perdere, lasseme andare. Messer Goldoni, ormai qua che si è. E mi torno a casa, un, due e tre. Senti, vedeve la vuova a giocare con la veccia. Mi vedo che la giovine, un Sioggo me appareccia. Messer Carlo Goldoni, che onore averve qua, con noi. Passar con voi la serata, averve voi a tu per tu. Non sarà triste la sera senza un Sioggo de carte. Favorì, sentirvi. Non steve far da parte. Scusemi, signora, non pratico il Sioggo. Sicuro che perdo, appena che provo. Donca, della signora rifiuta l'invito? Ah, ve prego, un 3-7, mi sarei gradito. La mi risparmia, signora. Non ho tanti pezzi. Per pubblicare commedie, ischei, ho già rimessi. Davvero la fortuna? Non volete entrare? È il vostro capitale, potrei aumentare. In vero la questione è che mi sarei restio. Non lo se gabbia male, se mi tiro in drio. Lui che fa le commedie dove le donne vinse e ha paura della donna, no, non mi convinse. Se proprio insiste, femo una sola man, ma proprio una sola, che non so il gran can. Orsù, che aveva il tabarro? Vardè Casanova. E cosa fa questo libro attaccato?
nessuno la roba. Nina! Nina, è tabaro del signor! Nina, attenta, vieni qua, un momento. Varca ben, anche sto libro va da Drio al paravento. Intanto che sioghemo, tacati e tacata, cerca un bel libro compagno. Perché ti lo ga da scambiar. Varda in biblioteca e poi in camera mia, tre libri nuovi vicino ai libri di magia. Ti va capito ben? Al posto di quello, metti che ne un altro compagno Geneo. Casanova si è appartato per giocare con la giovane al gioco del faraone e i due stabiliscono un pegno al quale anche lui dovrà attenersi. Cose da non credere. Quando se ne va, Casanova ruba il libro che crede essere di Goldoni. Lassemo che invece dica le sue orazioni, noi altri sioghemo insieme al faraone. Ma non vorria, signor, che voi perdessi, non vorria che dopo voi me la ciappassi. No, mi sono un sciogador de gran profession. Ed è una bella dama, mi fa son boccon. Che baldo messer, son qua tutta per voi. La febbre del siogo la gon come de voi. Bella dama, come invece a me? E il nome mio abbrevia se par sé. Oh, esotico! E come se chiama st'altra gran dama? Sempre abbrevia, metra la se chiama. Metra! Come maîtress! Oh, ride finché pote! Guardè per sé che mi non ve scontentarò e per divertirmi di più una proposta la go. Diseme che sono curiosa. So dama e so tanto avventurosa. Sapevo che mi gusta del siogo, mi so il re. Dore mi fa sola si do. Mi so il re e mi la do. E quando vin sarò a pegno, voi ve despoggiare. Ma se vinso me, o re dei giocatori, ti despoggio anche a te. Oh, beh, avanti, avanti, buttemo 10 carte di ori, sì. Vinse chi punta sui stessi valori, eh? Oh, se magna i vostri ori, e il mio asso dei bastoni, messer Casanova! Anche i pantaloni! Ai dilettanti la fortuna sorride! Altra mano e vedere chi da ultimo ride! Una volta per ciascun è il banco a me, stavolta! Beo! Carca dritta la mia e no la se capovolta! Santa miseria e santa stracca! Adesso mi tocca cavarmi anche la giacca! Oh, che vista già con me! Che bel figurino! Cavallo de coppe e vinso un altro bottino! Ossa gare stasera le carte! Mi tocca cavarmi anche le scarpe! Ma che bel siogo! Deme carte! Adelante! Giusto, giusto! Mi si arriva! Ah, un bel fante!
Adesso non pretendere anche la camisa, e se si oga, siogo! Tegni, te la si sbrisa. Quando se sioga sul serio. Quando mi me diverto, mi comando d'imperio. Me sa che voi sei un satanasso. In tutta la partita, mi neanche un asso. Adesso, un diese, me se capita. Demi soddisfazione, me teme despoggiare. Oh, scusè, Madonna, me so ricordà. Go un appuntamento e mi go d'andare. Scappè così, con la tua tra le gambe. Perché me sei rimasto? Soltanto le mutande. Dove sei il metaparo? Ah sì, da trio al parlamento. Ma questo cos'è? Il libro dei Goldoni. La sorte mi tira cimento. Me l'involto lo resto il libro sotto il tabaro. Casanova Libertin e spia. Destino amaro. Quei cancari me ricatta. Se male rubare a un onesto, lo so, ma come un passarin, e so finio nel sesto. Ma qui ho il libro dei Goldoni. Missione compiuta! No, dove andeu? Ora sto qua. La seta che va a pianta. Proprio un campione, messer Goldoni. Col 3-7 me l'aveva vinto un monte di zecchini. Via, dama carissima, se sioga, pasiogo, tranquilla, chi scheia mi, vu, non ve li togo. Scherzè, messier, so dama, di onore e di parola. Mi, di parola, e ne ho una sola. Insisto, signora, il piatto è se qua. Sto povero in cana, ma non so, un disgraziato. Scusami. Nina! Nina! Svelta! In tu momento, rimetti. Rimetti il primo libro, da Drio e il Paravento. E mi, che so ricca, voglio partecipare. La vostra opera voglio aiutarvi a pubblicare, perché non è giusto che chi scrive bene si trova senza casa e senza piantere. Rimaste sole, le due dame ridono di quanto è appena avvenuto e si rivelano per quello che sono. Sono due dee, la dea Demetra, la madre terra, e Persefone, sua figlia. Persefone, anche qua la nostra buona azione l'avevamo fatta. Zeraro, un uomo buono. Mare, che io abbia capito che siamo sul serio di età? Mi Persefone, tua figlia, e ti Demetra, sua maestà? No, no, non credo, figlia mia. Sei un semplice uomo. Pure merita e lo difenderemo. Ma perché mare, se ossia permette, Goldoni lo aveva fatto anche a vincere a 3-7. Figlia mia, tanto onesto, Goldoni e seria sta che in altro modo Iscai non il gaveria a setta. E donca stasera non avemo sioga a far giustizia, ancora una volta. Esta cita.
Illustre signore della notte, ho concluso la mia missione. Il primo dei 10 libri che ho rubato il goldon. Adesso, con la prova della insubordinazione, ci apparò il drammaturgo che vuol fare la rivoluzione. Ecco qua, vuoi il libro. E non scordè la ricompensa, dei debiti di Casanova se scancella ogni pendenza. Dammelo, lo voglio andarmi. Lo voglio vedere, mi, prima d'ogni altro, prima. Ma cosa si sto qua? Ma è un libro di cucina! Come? Cosa? Che? Ma no, è la pubblicazione che Goldoni ha stampato a Firenze e scondò. Ma che? Quale spiega? Come che se così Gali e Agnelli? Asino! Ti vuol tornare in giro? Ti beve il tol per i fandali! Mia, scherzè, mai me sorri a sognare! Ti ne credi cascada il care Golda? Ti ne credi in sonà? Zitto! Shh! Cosa chiuseri? I libri dei Goldoni, i Sesà a Venezia, ti dà puntato quel cancro! Ti la faccio vedermi zingano, figano, ungano, barbaro! Ma neanche per morte morire a voi che farino sgaro! Quando si imbarca cuchi! A chi? Da poco da buttarmi e da buttarti in ginocchio! Mi te scalesso le gambe, mi te cago un occhio! Ti volevi ingannarmi con una falsa pubblicazione! Guardie! Guardie! Vieni, vieni, vieni! Vieni, vieni, portai ai piombi! In prigione! Oh. Buonasera, grandame. Allegra di essere il careghino? Grazie. Stiamo ben qua, sul scanso piccinino. Da dove siete, belle dame? De quale reame? Siamo di San Stai, vicino a Carapane. Da sto grande autore siamo tanto ammirati. Tutta Europa lese le sue commedie pubblicate. E perché a Venezia non funziona la censura? Non sé come la Francia. Del re mica paura. E cosa che faresti voi a Goldoni? E famiglia, li vorresti forse serar dentro alla Bastiglia? No, però incoraggiarlo, crear l'opportunità. La Francia para il suo ben il gavaria da provar. Chi troppo vuol saper, se nega d'andar. Ah, o lo se nega il mar durante il carneval? E Casanova, cosa che femo? Lo picchemo? Casanova, finché serve, può anche restar. Se è utile alla Repubblica il suo vagabondare. Uomini indifferenti a quanti per vostra mano se morti, che vi sentite i dei quando ordine le sorti. Perché non ve contente di svegliarvi col sorriso? Perché non ve verde intorno la terra? C'è un paradiso. Sora il vostro potere, una legge così, tanto più in alto andè, tanto in basso cascare. E intanto Venezia la va allegra a sbando. Dove sei il sodoge? Come? Dove? Quando? Venezia gaddo teste. Una rispetta l'universo, l'altra la ragiona par storto e par roverso. Rio del doge a Venezia, che sei anche ancuo una ombra nera che volia comandare al posto suo. Parli piano, signor, attento. Fè che noi vi senta. Non c'è mica farina da ostie e neanche de polenta. Ascolta, ben intendo. Casanova e Goldoni, ise la ricchezza perché noi ga paroni. Minzia, le baruffe ciosotte. Vabbè,
che mar desente. Guardè, che invenzione! È teatro riformato! E il popolo viene avanti. Si vende qua e basta là. E il popolo che ama da sempre sta città. È il popolo che rende sacro il suo carnevale. Fortuna che sei voi la mia sostenitrice prediletta.